Io adesso vi propongo un brano che si chiama Luce e che è nato come esercizio di musicazione di un frammento del documentario Microcosmos. Rappresentava la nascita dallo stato di ninfa allo stato di zanzara per l'appunto di una zanzara. Noi penso che condividiamo tutti una certa antipatia per gli zanzari, abbastanza, e tuttavia in questo video che è ripreso in macro è veramente di una bellezza straordinaria, quasi surreale. E questa zanzara che viene fuori dal pelo dell'acqua sembra letteralmente una madonna. E l'idea della luce ha a che fare col venire alla luce naturalmente, tanto che il sottotitolo del brano è Rising Mosquito. La luce nasce per una zanzara vera, con un profondo rispetto per i confini di ciò che ci assomiglia poco, di ciò che ci è veramente fortemente strano, su cui non possiamo proiettare quasi niente di noi. Quindi invece quelle immagini hanno ispirato questa musica che non so se sia bella o brutta, però è nata con questo stupore per il venire alla luce di questa creatura. Grazie. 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 Grazie.